se con la spada t'ho corteggiata e ho vinto il cuor tuo, con l'amore voglio condurti sposa, con gran baldoria di festeggiamenti. È riuscito con astuzia a conquistare il cuore di Ermia. Crescendo come lui da nobili natali, è pari al suo il mio stato sociale. Ma più forte del suo è l'amore. Domani notte fuggi da casa e vieni via con me. Va bene, Lisandro. Ti giuro che anche io domani ti farò incontro puntuale ai margini del bosco. Sì, sì, non mi sbaglio, sei proprio tu. Che ti diverti a renderti molesto a chiunque. E invece ti abitui ad aiutare chi, vezzeggiandoti, ti chiama Dolce Duc. Il tamburino. Le fanciulle lo chiamano fior d'amore. Il suo succo, spremuto sulle ciglia di chi dorme, lo fa cadere innamorato folle del primo essere vivente che si trova davanti al suo risveglio. Ma piuttosto non ti dico chiaro e tondo che io non ti amo. Ti seguirò. L'inferno per me sarà un cielo se morirò per mano dell'uomo che ha. Accontentarmi di Erna. No, riempio momenti di noia spesi con lei. Ebbene, il titolo del dramma è questo: la molto lamentevole commedia, con la crudelissima e tristissima morte di Piramo e Tiste. Che ogni giorno mi divori. Dimmi qual è la parte mia e tira pure avanti. Sì, il tuo ruolo è quello di Piramo. Piramo? E chi è nel dramma questo Piramo? L'amoroso. Il tiranno. Maestri miei, un po' di considerazione. Portare dei leoni in mezzo a delle signore è qualcosa da far veramente spavento. Ma ci sarà la luna l'azione della recita? Calendario. Trovate un calendario. Trovate nel lunario. Tu trova nel lunario. Tu c'è la luna. Sì! Quella sera ci sarà la luna. Ecco Tony, non ce la faremo mai a portare un muro in scena. Ho io la soluzione. Uno di noi dovrà fare il muro. Basta schiaffarle addosso un po' di succo di intonaco e dovrà tenerle di così che vi rimetti farlo attraverso. Oh, madonna mia santa, che sono, che è successo? Ho capito, già era un asino quando sono a casa. Ma adesso sapete che faccio? Sono a botta in testa e chissà se ritorno in una... Che testa che ti vedo? Che testa? Vedi la tua di testa ad asino? Va via! Va tua! E così una regina si è innamorata di un somaro. Il mio orecchio si è innamorato delle tue note, così come il mio occhio è rapito dal tuo bello aspetto. Anzi, posso giurarti che t'amo. Ti chiedo la mia parte nella storia, ma tu lascia a me quello di Elia. Perché ricerchi? Io ti detesto. Io ti amo. Io ti amo più di quanto possa amarti lui. Lisandro, cos'è questa storia? Lasciami, bruttona. Sto scherzando. Per la mia vita io non desidero altro che mai più. Ancora nel ti dai troppo da fare per Elena, che di te non vuol sapere. Lasciala in pace, non nominarla e non la difendere. Vieni, giorno gentile, perché appena mi mostrerai un barlume di luce, troverò te me. Stai attento, perché con la luce del giorno avrai visto. Ma è tanto stanco, ma è tanto infelice, poi ti ci ha dirugiato. Le mie gambe non seguono come il passo, la mia fruta. Non riesco a trascinarmi più lontano. Riposerò qui fino allo spuntare del giorno. Poi andrò via. Per sempre. Togli adesso con le capo che forma male, dalla zucca di questo zotico ateniese, così che, risvegliandosi con gli altri, se ne torni con loro in città e pensino tutti che i casi di questa notte non siano che le assurde frenesie di un sogno. Mi sembra di essere innamorata di un somaro. Eccolo lì il tuo amore. Ah, come è potuto succedere? Ho solo a guardarlo quel volto di fare brezzo. Oi, io non ricordo per quale incantesimo. Ma il mio amore per Ermia è svanito. È tutto il mio amore, tutta la mia fedeltà. Ora sono soltanto per Ermia. Voglio che queste coppie siano unite in eterno. Casuna! Flauto! Ma tu io un sopo! Mi hanno lasciato qua e se ne sono scappati tutti! Ma ti ho fatto un sogno
che mi sembrava di sì. Amanti e pazzi hanno una fantasia così fertile che la fredda ragione non può comprendere. Eppure la storia di questa notte dimostra una coerenza di fatti di per sé incredibili e bizzarri. Considerate dunque che non veniamo a fin di male, ma con l'intenzione di esibire i nostri semplici doni. Ma nessuno tiene che a te, questa sera sei bellissima. Lei è Chiara di Luna, perché se mi interessa sapere nella tragedia si racconta che la luna fa incontrare entrambi. Luna, che spesso io dico che la lei. Vedo una voce, vado da quel buco a scoprire se il volto non è triste. Si può soffrire. Triste! Ora baciami per il buco di questo muro in grotta. Baci il buco del muro, non il tuo labbro. C'è scherzo! Vita o morte, per raccontare al conto esto. Tradireste vedere l'epilogo o ascoltare una danza bergamasca fatta da Didi di Renta la compagnia? Questo rozzo spettacolo ha ingannato il lento andare della notte. A letto, cari amici. Per ora buonanotte, signori e signore. Non siate avari di mano, siamo amici. E in cambio Robin mi farà felice.